Cronache Trevigiane è una produzione Z Group. Un programma in collaborazione con Uindustria Treviso, Provincia di Treviso, Casatella Trevigiana DOP, Gruppo Apo VF, Gruppo Grigolin. Imprese, cuore della società, questo è il titolo di un'assemblea storica di un'industria, l'assemblea 2011 svoltasi in questi giorni, sede davvero particolare, un campo da rugby, ma soprattutto passerà alla storia per essere l'assemblea della camminata, non definita una camminata di protesta ma una camminata di proposta. Sentiamo Alessandro Vardanega, presidente di Un'Industria Treviso, cosa risponde. Sì, immagino che non siamo abituati a vedere manifestazioni o cortei che non siano contro qualcuno o contro qualcosa. Questa vuole essere davvero una manifestazione per qualcosa e non contro qualcuno, perché questo è il nostro stile, noi siamo abituati alla cultura del fare, noi vogliamo dimostrare che c'è una parte dell'Italia che sa davvero camminare con le proprie gambe e sa contare sulle proprie forze, orgogliosa della propria dignità, del proprio lavoro. Questo è il messaggio che vuole essere un'assunzione di responsabilità, perché alle mie aziende associate faccio un preciso invito. Tra gli impegni che chiedo alla politica, anche alle imprese associate, chiedo un preciso impegno. Chiedo per esempio a tutte le aziende che faranno un'assunzione nei prossimi 12 mesi di assumere almeno un giovane, perché questa è la vera politica del lavoro, questo è il vero messaggio di responsabilità verso la nuova generazione, questo è il modo per costruire il nostro futuro. Vogliamo quindi testimoniare che c'è appunto una parte dell'Italia orgogliosa, seria, che pretende rispetto e considerazione, e questo è il modo per farlo. Bene, Alessandro Vardanega, presidente di Un'Industria Treviso, ritornerà ai nostri microfoni nel bel mezzo di una polemica. Tra poco sentiremo, innescata dal ministro Sacconi, a cui ha risposto il segretario di CGIL Treviso. Ma noi adesso ci fermiamo per un servizio di cronache trevigiane. Poi andremo a scoprire se riusciremo a dare voce anche al presidente nazionale di Confindustria Marcegaglia, giunta a Treviso per partecipare a questa assemblea, ma anche per partecipare a quella che è stata definita, come detto, una marcia, una camminata di proposta al governo. Tra poco. Medaglia d'oro al vino Bortolin, campione degli spumanti. Un premio prestigioso internazionale riconosciuto in occasione dell'ultimo Vinitaly all'azienda di Guia di Valdobbiadene, il cui Extra Dry è stato nominato miglior spumante a denominazione di origine prodotto con fermentazione in autoclave. Il titolare Desiderio Bortolin ha voluto festeggiare questo risultato invitando tutti gli autori dello straordinario territorio del Conegliano Valdobbiadene di OCG. Queste le sue parole. Facciamo solo ed esclusivamente da sempre Valdobbiadene di OCG spumante, quindi non abbiamo mai presentato altri prodotti alternativi piuttosto che concorrenti al nostro prodotto. Lavoriamo appunto per ottenere sempre il massimo e sicuramente garantiamo ai nostri consumatori che sarà così per molto tempo ancora. Presente alla serata anche il giornalista Gerardo Antelmo, che ha voluto così omaggiare l'attività della famiglia Bortolin. Prevedo un grande futuro per l'azienda Angelo Bortolin, è un'azienda che punta molto sulla qualità e punta soprattutto ad uscire extra settore, e questo dimostra anche l'organizzazione di iniziative parallele in altri settori che possono contribuire allo sviluppo del marketing nel settore del vino. Un futuro che sorride alla Bortolina Angelo Spumanti. Come afferma il titolare, il premio ricevuto al Vinitaly è il miglior auspicio per l'avvenire di un'azienda fondata su impegno, passione e saldi principi. Naturalmente questo non è un punto d'arrivo, anzi è uno sprono a continuare in questa direzione che consideriamo la strada giusta. Ripetiamo per sempre ancora che lavoreremo e lavoriamo per ottenere sempre il massimo dalle nostre uve del nostro territorio, e la passione e la filosofia dell'azienda perseguirà questi risultati. Le industrie trevigiane, gli imprenditori di tutta Italia chiedono dignità, che gli sia riconosciuta dignità a chi la mattina apre le porte, i cancelli delle proprie fabbriche per dare del lavoro, per cercare di risollevarsi e uscire dalla crisi. A Treviso, per l'Assemblea di Un'Industria 2011, che passerà alla storia per questa camminata di proposta, anche il presidente nazionale di Confindustria Marcegaglia. Ai nostri microfoni ne abbiamo ovviamente colto alcune dichiarazioni, sentiamole.
Non è una manifestazione contro nessuno, è una manifestazione dove gli imprenditori dicono noi camminiamo sulle nostre gambe da sempre, non chiediamo niente di particolare, chiediamo solo di poter lavorare, come dire, seriamente, senza intralci, e quindi è una manifestazione di impegno civile, anche a dimostrazione soprattutto in questa terra, di quanto le aziende contribuiscono anche proprio alla crescita della società, ad aiutare tutta la società. Dopo aver ascoltato le dichiarazioni del presidente nazionale di Confindustria, ci fermiamo per un servizio di cronache trevigiane, ma la misura è colma, lo ha detto il presidente di un'industria regionale, degli industriali del Veneto, Tomat, che lo avremo ai nostri microfoni tra poco. Sette scuole medie del comune di Treviso hanno portato in piazza il frutto di un anno di lavoro accanto agli artigiani di Confartigianato Marca Trevigiana. Il progetto Scuola Media Manualità, giunto alla 32esima edizione, ha raccolto anche quest'anno un largo consenso. Gli studenti sono stati coinvolti in 47 laboratori artigianali ed hanno messo alla prova le loro abilità manuali e la loro creatività. Il comune di Treviso è sceso in piazza accanto a Confartigianato Marca Trevigiana e al settore formazione perché è convinto che dalla formazione dei giovani possa partire un rinnovamento del mondo del lavoro, come ci spiega l'assessore Mauro Michelon. Diciamo che chi ha pensato 32 anni fa a questa iniziativa ha visto lontano, soprattutto in questo momento in cui i ragazzi sono abituati a usare, a confrontarsi col digitale, con internet e le PlayStation. Credo sia importante fargli capire l'importanza della manualità e della creatività, cioè che dalle loro mani possono fare delle vere opere d'arte. Piazza Borsa e Piazza dei Signori si sono trasformati in due laboratori a cielo aperto dove artigiani e alunni delle scuole medie hanno dato prova delle loro abilità nella realizzazione di tessuti, cartapesta pugliese, manufatti in cuoio, ceramica e tante altre specialità artigianali. Studenti che hanno appreso la pratica di bottega affidandosi all'esperienza di maestri artigiani. Io spero che questa manifestazione sia ancora più sentita sia dai ragazzi che dagli insegnanti e dai genitori anche dei ragazzi, che avvicinino il mondo artigiano alla scuola. Dal laboratorio alla mostra artistica. L'antica loggia dei Cavalieri ha accolto per 2 giorni la mostra dei manufatti realizzati da 1000 studenti nel corso delle ore di lezione artigiana. Una vetrina espositiva d'eccezione che ha esaltato l'importanza dell'iniziativa, evidenziando il valore dell'artigianalità racchiusa nei giovani. Noi, entrando direttamente in contatto con i ragazzi che si stanno formando, illustriamo a loro tutte le possibilità che hanno nel futuro, oltre a quelle inculcate dai media, che alle volte sono fuorvianti. Gli insegniamo a ragionare con la loro testa, a scegliere, ad essere liberi nelle scelte. Rientriamo in questo studio ideale dedicato all'Assemblea di Un'Industria 2011. La misura è colma, lo ha detto il presidente degli industriali del Veneto, Tomat. Sentiamolo. Abbiamo bisogno in questa fase così critica di non complicarci ulteriormente la vita. Io credo che gli esempi di Porto Tolle e di Monselice, per citare i due più recenti, ci danno l'idea di una frustrazione che nasce, direi, quasi automaticamente di fronte ad un'opportunità gestita, preparata e diciamo portata avanti, esperendo tutte le richieste, e poi come dire, in questo paese basta un minimo di opposizione, ma di un gruppo piccolissimo, per fermare un processo di queste dimensioni. Ecco, io credo che non ci si renda conto di che danni stiamo portando oggi all'Italia. Bene, abbiamo sentito anche Tomat, presidente degli industriali del Veneto. Ora ci fermiamo qui per una piccola pausa e poi rientreremo. Seconda parte di Cronache Trevigiane, ancora dedicata all'Assemblea di Un'Industria 2011, con una polemica, uno scambio di battute tra il ministro Sacconi e il segretario della CGIL di Treviso, da non perdere. A tra poco. Rientriamo in questo studio ideale dedicato a questa Assemblea di Un'Industria 2011 che passerà sicuramente alla storia per questa camminata, una camminata silenziosa, non di protesta come è stato detto, ma di proposta. È così, noi oggi abbiamo fatto delle proposte, ci siamo anche impegnati ad assumere un giovane per ogni impresa.
ci siamo impegnati a chiedere delle cose indispensabili per portare avanti le nostre aziende. Le nostre aziende non sono degli imprenditori, ma sono di tutti quelli che ci lavorano dentro. L'abbiamo ribadito, l'impresa è un bene collettivo, dobbiamo semplificare e quindi liberare energie per produrre per i mercati mondiali. Questa è la sfida. Se non riusciamo a cogliere in pochi mesi questa sfida rischieremo di chiudere e quindi la società rischierà di fermarsi. Sentiamo altre testimonianze. Allora, che camminata è? Che camminata stiamo facendo? Ma stiamo facendo una camminata non di protesta, di sensibilizzazione delle istituzioni verso le categorie degli imprenditori. Gli industriali di Treviso è da tempo, no, che cercano di sensibilizzare anche il governo, poi alla fine dei conti sono i risultati, questi risultati tardano ad arrivare. Tardano ad arrivare e c'è stata sempre scarsa attenzione alle imprese, un'attenzione che l'impresa è stata un po' messa da parte in questo ultimo periodo, soprattutto da certe organizzazioni politiche che hanno trascurato il fatto che l'impresa è una cosa importante per il Paese, è il cuore vitale del Paese, come diceva il Presidente. In fondo, diciamo, possiamo chiamarlo anche in fondo a questo tunnel, di questa camminata, ci sarà luce? È un tunnel aperto, diciamo. Beh, ci sarà luce in che senso? Cosa speriamo di trovare? Beh, so che c'è una nuova sede che verrà inaugurata, no? E poi insomma speriamo di trovare qualcosa di positivo, almeno negli animi, nei sogni, nelle volontà anche di tutti questi imprenditori, insomma, no? Che siano un po' ricaricati da questa assemblea, che tornino ad avere fiducia nel futuro, quindi a reinvestire e a credere nel lavoro. Magari anche coscienti che un'epoca d'oro è finita, ma un'altra ce ne può essere, insomma, no? Che può partire da adesso per i prossimi decenni. Bene, abbiamo sentito quindi il coraggio espresso, la speranza espressa da questi imprenditori trevigiani che stanno lanciando un messaggio importante a tutto il Paese. Noi ci fermiamo qui, un servizio di cronache trevigiane e poi i nostri microfoni, anche il Presidente di Regione Veneto e un battibecco tra il Ministro Sacconi e la CGIL di Treviso. State con noi, a tra poco.